Luna, non abbiamo più soldi, non abbiamo più la possibilità di comprarci il cibo, quindi se vogliamo mangiare dovremo per forza cucinare te. Sì, proprio te. Ecco cosa succede a casa mia quando cade una bottiglia. E se scappa. Oh my god. Come fa la moto? Come? Stai accelerando? Hello? Hello! Are you a dog? Yes! I am also a dog. All right! Yeah! We're dogs! Yeah, we're dogs. We're dogs that live near each other! Hey, are you guys dogs? Yeah. We're totally dogs! Yeah, both of us. Amimi al kulli ammi gatti gatti matte matte kulli ammi gatti gatti Pretty good. Home for them.